SW Racing Team, quinta posizione per Simone Lazzari del team De Bardi quindi due italiani a fare da cornice alla quarta posizione place number four, Vaclav Savar from Cezza Republic, Capital Racing for Vaclav ed ora saliamo davvero in alto sul podio, terza posizione Andrea Siconetti, Siconetti Racing from Venezuela, un americano sul podio, second place for the Polish Paweł Mischier the white and red of Polska, greet Paweł and the winner, the Greek, Deofanis Bikas Deofanis Bikas, cladino più alto del podio per la Rubicone Corsa consegna dell'ultimo trofeo e quindi noi siamo pronti a sentire le note dell'inno nazionale greco Sous-titrage ST' 501. Grazie a tutti.